Spada! Spada! Ikuto! Ah però! Bravo! Vuol dire che un po' di impegno dovrò mettercelo davvero. Grazie, Gammy, stai comunque antipassi. Potresti quasi avere una possibilità se non fossi in manette. Giusto. Giusto. Sei abile, coniglio Ma quando voglio morto qualcuno non ci sono mortali che tengano Ma che ti ho fatto? Sei il capo di questa città e io non la sopporto Ma se ti riferisci alla puzza C'è stato uno sciopero dei netturvini che... Ma tu sai quanti alberi sono stati abbattuti per costruire questa mostruosità Ora devi pagarla cara Manette Scommetto che visti da fuori siamo bellissimi Su, presto, qualcuno ci fa una foto? Ascolta, ascolta! Mi sono stancata Usagi, noi due ce li vedremo Ascolta, ascolta! Ascolta, ascolta! Ascolta, ascolta! Ascolta, ascolta! Ascolta, ascolta! Ascolta, ascolta!